Ben ritrovati gentili amici e amiche alla Visione all'Ascolto, edizione live del nostro audio video giornale. Apriamo subito dunque con gli aggiornamenti di cronaca dal Friuli Venezia Giulia. Incidente questa mattina, poco prima delle 10, all'interno di un cantiere edile a Pordenone. All'improvviso l'autogru in carico ha perso l'equilibrio di staticità con il terreno ribaltandosi. Il lungo braccio è finito all'interno di un'abitazione adiacente al cantiere. Per fortuna non si sono registrati feriti, ma solo danni materiali. Sul luogo del sinistro i vigili del fuoco, gli ispettori dell'azienda sanitaria. In corso le prime indagini per chiarire la dinamica e la successiva operazione di recupero del mezzo accidentato. E ora andiamo a vedere i numeri del Covid in Friuli Venezia Giulia. Su 1121 tamponi molecolari sono stati rilevati 55 nuovi contagi, percentuale di positività del 4,50%, 1688 i test rapidi antigenici realizzati, dei quali sono stati rilevati 155 casi, 9,18%. Una persona è ricoverata in terapia intensiva, mentre i pazienti ospedalizzati in altri reparti sono 150. Nella giornata odierna si registra un decesso. E ora cambiamo completamente argomento e parliamo di Università di Udine. Che cosa significa leggere per professione? È il titolo dell'incontro che si terrà all'Università di Udine mercoledì prossimo alle 13:30 nell'aula Pasolini di Palazzo di Toppo Wasserman in via Gemona 92. Interverrà Gabriele Di Fronzo, lettore editoriale per Einaudi e scrittore. L'evento sarà trasmesso anche in streaming. L'appuntamento rientra nella seconda edizione del ciclo di incontri Cantiere Invisibile del Dipartimento di Studi Umanistici e del Patrimonio Culturale, curato da Alice Gardoncini, docente di editing e tecniche di redazione del corso di laurea in lettere. E adesso parliamo sempre di cultura, ma con una bella iniziativa che si svolge a Pordenone, dove i giovani videomakers italiani e stranieri premiati alla 38esima edizione di Video Cinema e Scuola, un linguaggio che unisce fra vincitori anche la 25enne russa Anastasia Trosnova. Il suo video era arrivato a fine estate e gli organizzatori lo avevano apprezzato e scelto molti mesi fa. E allora andiamo a vedere il video con i testimonial, i Papu. 38esima edizione, 38 anni, non che presentiamo sempre noi. No, questo no. però non ci siamo si mai è mai fermato. Questo è un grande vanto da parte dell'organizzazione, sì. Perché anche in questi 2 anni siamo stati chiusi a lungo. Noi l'arte dal vivo è stata chiusa, come tutti d'altra parte. I supermercati non è che, però, i supermercati non è che i supermercati sono essenziali, ma neanche le edicole, neanche le edicole, perché ma quella è informazione, quella è essenziale. La cultura è ma neanche essenziale. I tabacchini, perché è giusto, sei chiuso in lockdown, ma almeno stai sul divano con la sigaretta e il giornale quotidiano. Comunque, l'essenzialità della cultura, noi ma neanche i negozi di intimo hanno chiuso, non è che i negozi di intimo, perché voglio dire, devi stare pulito, dai. Allora si sta sul divano con la sigaretta, col giornale quotidiano del giorno giusto, con le mutande pulite. La cultura ha chiuso, come tutti, a parte ma neanche gli artigiani, non è che hanno chiuso gli artigiani. Io ho avuto un problema al water, è arrivato l'idraulico. La cultura è arrivata dopo i sanitari, non dico altro. Ha chiuso solo. Bene, terminiamo qui questa edizione flash del nostro audio video giornale. Ulteriori news come sempre sul nostro sito Friuli TV e sulle pagine social a noi collegate. Grazie per la visione all'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la